no mamma mia che stanno facendo scendere, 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 scendere piccolino, questo piccolino deve mangiare, anzi prima di voi piccolino la volla Salina non ce la fa non ce la fai Salina no, no, non ce la fai cosa vuoi, cosa vuoi questi non mi fanno fare niente andate sotto che ce n'è, sotto, sotto piccolino che c'è piccolino vieni qua, ti faccio vedere un po' di pappa vieni, vieni non l'avevi vista piccolino? non l'avevi vista piccolino non l'avevi vista piccolino non l'avevi vista piccolino non l'avevi vista piccolino